Tu sei un grande, tu! Che io ho lavorato 34 anni in fabbrica, hai capito? Io invece no, non mi va di far ridere E io sarei spuso a sentenze, coglione sciacquati la bocca, hai capito? Questa volta no! Ti sarai mica innamorato di me? Vai Jack! Ti devi spaventare! Tu hai scaricato i gambi per 35 anni in fabbrica! Ma che siamo noi? Dei pezzi di merda! Che siamo noi se non dei pezzi che dobbiamo mettere tutti insieme? Ma come fa una faccia di merda così? Fascista di merda, devi morire tu, tutte le merda come te, coglione! Questa è l'Italia ragazzi! Pum! Ma va a fa' un culo! Richard Benson! Non prendo un euro! Richard Benson! Cosa? L'azzo ragazzi! Ti devi spaventare! Ti devi spaventare! Ben! Meni! Ben! Questa!